Ciao Medellin. Gracias por estar aquí escuchando poesía. Escribí esta poesía en los años 80. Esta poesía es dedicada a mi amiga Chiara. En este poema se nombra El Piper, discoteca muy famosa de Roma en los años 60, 70 y 80. Al Piper con Chiara, la mia amica. Al Piper rocambolava la notte, di corpi mossi nell'euforia della danza. Lei, la mia amica, era depressa. Ella vedeva a lungo sul proprio disamore di spacciatrice tenera, di lesbica chiusa alle speranze, desiderosa di veleno. Nel carambolare del night, tra il rumore assordante, volle un gesto seduttivo per il non amore. Mi regalò un pezzo di fumo tra due dita, come un fiore, e poi mise la sua lingua nella mia bocca, mostrandomi quanto può essere dolce la sponda amara. E io risposi con la mia lingua, che sapeva il rapimento della notte, di quei suoni che andavano a rotta di collo per condurti agli inferi più dolci. Fu il momento più bello con la mia amica, un'icona dell'essere perduti, andati e senza rimorsi né aspettative per questo futuro avaro di note. Lei era bella come un uomo, con bicipiti e tatuaggi sfrontati. Lei sapeva farti nascere la voglia di camminare lungo l'asse d'equilibrio, sul baratro di un mondo perso e scostante, nemico. Lei viveva spericolatamente l'ora e ti trascinava nel suo abisso così tenero, tanto che mi innamorai e presi dell'ora il momento. Le dissi che essere amanti era il progetto di me, incapace di fedeltà con i ragazzi, ammalata di siringa e di linee, d'esperienza, di veleni, vogliosa di voluttà antica, senza nome. Ciao, amica mia. Serbo il tuo ricordo in una fotografia del cuore che nulla dimentica se non momentaneamente. Finì la notte al Piper e fummo di nuovo amiche che nella strada andavano fianco a fianco, cadendo ad ogni passo verso il perdono, crollando dove colpisce l'eterno i nostri passi precari sulla terra.